Buonasera, ben ritrovati con informazione del TGNORB, a copertina dedicata ancora una volta all'impresa storica di Flavia Pennetta, regina degli US Open. Nel derby tutto pugliese ha battuto Roberta Vinci, poi l'annuncio shock a fine anno ha detto la brindisina, mi ritiro. E Flavia Pennetta, la regina degli US Open nella finalissima tutta pugliese, la brindisina piega l'amica rivale Roberta Vinci in 2-7 e conquista la sua prima vittoria in carriera in un torneo del grande slam. Il lungo e caloroso abbraccio al termine del match con Roberta è una delle pagine più belle dello sport italiano. Ma dopo la gioia, l'annuncio shock che lascia tutti a bocca aperta, a fine anno, dice la Pennetta, mi ritiro, una decisione ponderata. Avevo detto che se avessi vinto un torneo importante avrei lasciato il tennis e quella di oggi, ha aggiunto, è stata la mia ultima presenza agli USA Open. Quanto alla partita, primo set equilibrato risolto solo al tie-break da Flavia, la pressione si fa sentire, c'è qualche errore di troppo. Nelle gambe e nelle braccia la Vinci ha ancora la fatica del duro scontro con la Williams, mentre la Pennetta appare più sciolta e nella seconda frazione allunga e fa suo l'incontro per 6-2. Poi il palcoscenico è tutto per loro, sulle tribune il premier Renzi applaude al successo italiano, anche la stampa e il pubblico americano, inizialmente un po' scettici, rendono merito alla favola delle due amiche pugliesi che hanno conquistato New York.